Da Italia, in sul calar del sole, con tanta gioia e tanto amore, le recca in mano un grandissimo striscione con il quale, come al solito, dal bassista prediletto si presenta, in particolar modo stasera, che è il vero di di festa. Tutti seduti vicini, dopo il bell'incontro pomeridiano, immaginando anche di star con lui su quel divano, novellando vengono di quel buon tempo quando per i diri dei concerti tutti si preparavano e dopo molte ore di attesa solevano cantare tutta sera e perdere il sintro di quel suon che per noi è il più bello, quello del basso di Mister Forcella. Già ora tutta l'aria in bruna, torna azzurro il cielo e tornano le ombre delle valli di Brembilla al biancheggiare di questa splendida luna. Ora la squilla dà segno della festa che viene ed ha quel suon di resti che il cuor si riconforta. Il gruppetto, gridandosi la piazzola in frotta e poi là saltando, fa un gioioso rumore e intorno ride al suo posto il nostro bassista dal grande cuore. Questo di sette è il più gradito giorno, pieno di speranza e di gioia. Domani tristezza e noia recheranno l'ore e dal travaglio usato ciascuno i suoi pensieri farà ritorno. Garzoncello scherzoso, codesto giorno è per noi giorno d'allegrezza pieno. È stato un giorno chiaro e sereno che precora la festa di tua vita. Auguri bassista nostro, stato soave, giornata lieta e cotesta. Altro dirti non boh, ma questa festa è per dimostrarti il nostro amore, perché con la tua musica tu ci riempi il cuore. Grazie! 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 Grazie!